Stasera vogliamo finire questo bellissimo pomeriggio che abbiamo trascorso insieme andandocene in Sardegna per scoprire insieme una civiltà antichissima, almeno 4.000 anni, dei resti stupendi che connotano tanti luoghi importanti di questa splendida regione e che sono diventati patrimonio dell'umanità, patrimonio dell'UNESCO. Allora, vi stiamo parlando della civiltà nuragica, forse non tutti la conoscono, ma è bene raccontarla perché è una parte nostra, capito, della nostra storia. E stasera è con noi Gianfranca Salis, benvenuta, archeologa della Soprintendenza di Cagliari, e tra poco ci collegheremo anche con Pierpaolo Vargiu, presidente dell'Associazione La Sardegna verso l'UNESCO, perché si sta cercando di allargare il numero dei siti importanti che appartengono alla civiltà nuragica e che devono essere considerati un patrimonio dell'umanità. Allora, benvenuta dottoressa. Intanto, che cosa sono i nuraghi? Spieghiamolo al nostro pubblico, raccontiamolo. I nuraghi sono degli edifici a forma di torre troncoconica che sono caratterizzati da questa tecnica costruttiva a grandi massi che dà un po' anche l'imponenza del monumento. All'interno poi c'è l'aspetto più particolare, cioè questa camera circolare che è realizzata con questi filari sovrapposti che vanno a chiudersi verso l'alto, disegnando una sorta di cupola, diciamo, appuntita. Però non è una cupola perché la pietra di chiusura non ha una funzione statica come invece avviene nelle cupole vere e proprie. E questo è molto importante perché quando la pietra di volta, quella che è la chiave di volta nelle cupole, va via, il nuraghe rimane in piedi ed è questo. Quindi è un sistema anche di costruzione molto particolare? Sì, sì, sono riusciti veramente ad individuare, a sperimentare delle tecniche importanti che peraltro abbiamo solo in Sardegna, cioè loro costruiscono questo modello, questo tipo costruttivo particolare e diventa proprio caratteristico della Sardegna e connota proprio quella che noi chiamiamo civiltà. E cosa sappiamo dell'antica civiltà a cui danno il nome i nuraghi? Beh, oggi sappiamo molto perché forse non tutti lo sanno, ma in Sardegna veramente ci sono tantissimi scavi, tantissime ricerche in corso, sia da parte delle soprintendenze ma anche dalle università, sia le università sarde, ma vengono anche molte università straniere. Sappiamo che comunque innanzitutto quando parliamo di civiltà nuragica ci dobbiamo rendere conto che stiamo parlando di quasi un millennio, quindi è una, come dire, una cultura che si è trasformata e ha avuto tantissime... E che ha vissuto anche a lungo. Cioè, ha vissuto a lungo, presente a lungo, ma non è stata civiltà uguale a se stessa, perché poi molto spesso nell'immaginario collettivo ce l'immaginiamo come isolata dentro la Sardegna, invece in realtà nell'antichità la Sardegna era al centro del Mediterraneo, inserita in tutte queste correnti, quindi le comunità che la abitavano avevano delle relazioni molto importanti. Quindi si è nutrita di scambi, di contaminazioni, di tante cose? Di contaminazioni che ha saputo però rielaborare, producendo proprio a volte anche delle eccellenze. Per esempio mi viene in mente la tecnologia del bronzo, la capacità di lavorare il metallo che è proprio tipica dei nuragici che riuscivano a realizzare non solo strumenti ma anche bronzi di altro tipo che spesso magari troviamo per esempio nelle tombe principesche etrusche esibiti proprio come oggetti suntuari. Allora, io mi collego adesso con la Sardegna, con Pierpaolo Vargiu, che è presidente di La Sardegna verso l'UNESCO. Buon pomeriggio, benvenuto Pierpaolo, dovevamo vederci buon in uno pomeriggio Joseva, buon pomeriggio Gianfranca, buon pomeriggio ai nostri telespettatori. Caro, dovevamo vederci in uno dei complessi nuragici più belli della Sardegna, no? Quella di Nuraxi si dice? Nuragi. Solo che causa meteo avverso. Nuragi. Esatto, Nuragi, non possiamo andarci. Quindi lei dove si trova oggi in questo momento? Beh, noi intanto ringraziamo Geo che ha finalmente portato la pioggia in Sardegna, non la vedevamo da mesi. E poi io mi trovo sempre a Barumini, in un posto altrettanto bello quanto su Nuragi, perché siamo a Casa Zapata, in una situazione, in un contesto veramente straordinario che vi stupiranno, che dimostrano come l'uomo molto spesso torna negli stessi posti perché quei posti hanno una grande importanza per lo sviluppo antropico. Siamo all'interno di Casa Zapata, una costruzione straordinaria del Cinquecento che sorge sopra un nuraghe. Quindi voi avrete la possibilità di vedere qualcosa di meraviglioso, e cioè un nuraghe al di sopra del quale è stata costruita una dimora gentilizia. Quindi siamo a Barumini, che è
l'unico sito che a oggi è patrimonio dell'UNESCO, e siamo qui proprio per dimostrarvi come la civiltà nuragica sia talmente ricca di testimonianze in tutta la Sardegna. Abbiamo forse 8.000 monumenti della civiltà nuragica sparsi in tutta la Sardegna, per cui oggi merita di essere raccontata all'UNESCO, e io direi a tutto il mondo, come un unicum veramente eccezionale per quanto riguarda la storia dell'umanità, quindi un vero patrimonio dell'umanità. Ecco, voi state portando la candidatura di altri siti, vero? Per celebrare bene la civiltà nuragica? Certamente, noi qui in Sardegna il numero dei siti è veramente elevatissimo, non esiste un altro posto al mondo dove in 24.000 km² di territorio siano concentrati dagli 8 ai 12.000 monumenti dell'età preistorica e protostorica, e insieme ai nuraghi, che tra l'altro sono, come la dottoressa Salis potrà spiegarci, di tante diverse forme, di tante diverse modi di costruzione e costituzioni, ci sono altri monumenti importanti come le tombe dei giganti e i pozzi sacri, e c'è la scoperta straordinaria della statuaria di Monteprama, che oggi rende ancora più affascinante e misterioso il racconto di questa nostra terra, che merita veramente di essere conosciuta non solo in Italia ma anche fuori dall'Italia, riuscendo finalmente ad aprire una finestra su una civiltà che sino a oggi non è stata sufficientemente raccontata. Ecco Pierpaolo, cosa manca per avere questa candidatura? Voi state lavorando alacremente, vero? Quando si saprà? Stiamo lavorando alacremente, abbiamo una grande collaborazione dal Ministero della Cultura. Nei prossimi giorni produrremo il preliminary assessment del progetto di candidatura e speriamo che questo progetto possa essere presentato alla Commissione Nazionale UNESCO e che possa nei prossimi mesi iniziare il suo percorso verso Parigi, che è il percorso che certificherebbe che un elemento identitario che per i sardi ha un valore fortissimo è anche un elemento di valore universale, quindi che deve essere consegnato come bene di interesse mondiale. Noi lo crediamo, grazie Pierpaolo Vargiu, Presidente dell'Associazione della Sardegna verso l'UNESCO, è stato un piacere vederti, grazie. Gianfranca, grazie Geo. Ciao, Gianfranca Salis, archeologa, dicevamo che i nuraghi non sono le uniche testimonianze, no? Ci sono anche altre opere di cui ci parlava appunto Pierpaolo, che sono importanti, no? Sì. Appunto reperti di questa civiltà. Sì, perché effettivamente l'architettura nuragica non ha prodotto solo questi edifici, ma ha sviluppato anche tutta un'altra serie di architetture legate magari al culto, all'ideologia funeraria, alle sepolture. Per esempio le tombe dei giganti ugualmente sono tipiche della civiltà nuragica, ci sono solo in Sardegna e sono legate e raccontano proprio, ecco, questa per esempio è una con la tipica stele centinata, quella che si chiama stele centinata, ed erano anche dei luoghi in cui si svolgeva il culto dei morti, erano sepolture collettive peraltro, non singole come a volte siamo abituati in altre culture. E poi le architetture sacre, soprattutto quelle legate al culto dell'acqua, che era centrale nella civiltà nuragica. Abbiamo ecco, i cosiddetti pozzi sacri, no? Che andavano a pescare l'acqua sotterranea e poi intorno venivano costruiti tutti questi sistemi di captazione dell'acqua, di conservazione, e ti mostrano ancora una volta questa altissima capacità di costruire e di pensare i monumenti. Allora, io la ringrazio molto, grazie all'archeologa Gianfranca Salis, grazie di essere venuta alla Sardegna a farci innamorare di questa civiltà e farci venire una voglia enorme di visitare la Sardegna meravigliosa e scoprire tutte questa archeologia così viva ancora. Grazie.